appuntamenti di venerdì 7 marzo. L'Associazione di Commercianti La Girandola organizzerà torna Femmona Affare, una giornata di sconti con bancarelle per il centro del paese. Operazione Fondali Puliti, a Santa Margherita Ligure mattinata di pulizia del mare con subacquei volontari e il nucleo subacqueo della Guardia Costiera, dalle 9 alla banchina di Sant'Erasmo. Al convento dell'Annunziata di Sesti Levante c'è la 21ª giornata del Centro di Studi sulla Fortuna dell'Antico, in collaborazione con il Liceo Marconi del Pino di Chiavari. Si parlerà del rapporto tra la cultura classica e la contemporaneità, l'inizio alle 9. A Chiavari dalle 9 alle 18 ci sono i banchetti di Gardensia che raccolgono fondi per la ricerca sulla sclerosi multipla, dalle 9 alle 18 di fronte alla farmacia Bella Gamba in via Martiri della Liberazione. Il Comune di Lavagna, insieme alle associazioni locali per le persone con disabilità, organizzano una passeggiata urbana esperienziale per sensibilizzare sul tema delle barriere architettoniche e raccogliere feedback utili. Partenza alle 10:30 da Piazza della Libertà. Il mondo delle donne tra lavoro e opportunità è il titolo dell'incontro organizzato dal Coordinamento Pari Opportunità di UIL Trasporti Liguria in vista della Giornata Internazionale della Donna, dalle 15:30 nella sede dell'associazione Music for Peace in via Belleidier a Genova. Appuntamento conclusivo della rassegna Spentando il Festival dei Sentieri con la conferenza in cammino di Linda Cottino, giornalista e appassionata di montagna. Ritrova alle 16 nella piazza di fronte a Villa Spinola a Rapallo. Per i corsi di cultura di Chiavari il professor Balsamo tiene una lezione di psicologia su l'altruismo alle 16:15 nella sala Livellada di Via del Pino a Chiavari. Tiziana Franzi presenta il suo libro Genova medievale nella sala Borlandi di Palazzo Ducale. L'evento fa parte della rassegna e venerdì a Paxo di accompagna. Nella sede di Regione Liguria a Genova c'è il convegno Il lavoro silenzioso della donna nel tempo in vista della Giornata Internazionale della Donna. Intervengono Cristina Bolla della Genova Liguria Film Commission, Gabriella Grasso del Centro per non subire violenza, Marina Terrile del Comitato Museo Orologio della Torre e Nicoletta Viziano, vicepresidente di Confindustria Genova. L'inizio alle 17. Nella biblioteca di Carasco è in programma l'incontro L'importanza della prevenzione dei tumori femminili con la testimonianza di una donna guarita dal cancro. L'inizio alle ore 17:30.